Buongiorno e bentornati con l'appuntamento in diretta con contributi e dirette dal nostro territorio con A voi la linea. Rientrano oggi a scuola in presenza gli studenti delle superiori di 4 regioni, altri sono già in aula dal 7 o dall'11 gennaio in virtù delle 2 ordinanze del Presidente della Regione Fedriga. Invece gli studenti del Friuli Venezia Giulia dovranno attendere febbraio per tornare sui propri banchi. Ce ne parla da Udine Isabella Gregorato, che ha raggiunto il dirigente scolastico del liceo classico Stellini. Qui dal 7 gennaio è presente una trentina di allievi in classe, sono 4 o 5 al massimo. Mi trovo davanti al liceo classico Stellini di Udine con il dirigente scolastico Luca Gervasutti. Qui le lezioni sono riprese il 7 gennaio. Chiaramente le lezioni sono riprese soltanto per i ragazzi che hanno le caratteristiche per poter frequentare direttamente la classe. Sì, noi ci atteniamo a quanto previsto anche dall'ultimo DPCM, cioè diamo la possibilità ai ragazzi con disabilità o con bisogni educativi speciali di rientrare in classe in presenza. Ovviamente, così come prevede del resto anche il DPCM, per realizzare un'effettiva integrazione di questi ragazzi diamo la possibilità anche ad alcuni altri ragazzi per classe di partecipare alla nostra attività didattica in presenza. Ecco, in sostanza, quante persone riuscite ad avere in classe? Ma allora, attualmente in tutto l'istituto stanno frequentando in presenza 35 studenti. Ci sono delle classi in cui abbiamo 2 ragazzi, altre classi in cui ne abbiamo 5, quindi numeri comunque molto limitati. Ecco, e comunque anche a rotazione vengono a tenere compagnia in classe, ossia vengono a frequentare direttamente le lezioni in classe. I compagni, anche gli altri, insomma, per sostenere le persone che hanno necessità. Assolutamente, noi cerchiamo di fare in modo che i ragazzi che hanno questi requisiti non siano da soli in classe, ma siano accompagnati da qualche compagno, da qualche studente. E quindi insomma questi ragazzi che vengono in classe e stanno insieme ai ragazzi appunto che hanno la facoltà di partecipare in presenza, partecipano comunque a rotazione. Senta, e di tutte le idee che lei aveva, no, cercato di mettere in atto, praticamente a questo punto non si può fare nulla, un po' a distanza, un po' in presenza, a rotazione, perché le aveva pensate effettivamente per dare la maggior garanzia possibile. Sì, ma il fatto comunque di essersi mossi con largo anticipo ci ha consentito di avere diversi piani nel cassetto. In questa fase chiaramente i ragazzi seguono per lo più a distanza, però noi in previsione del 1° di febbraio siamo pronti a riattivare le attività in presenza per il 50% degli studenti o addirittura anche per il 75%, quindi siamo in attesa di quello che ci deciderà anche il Presidente Fedriga. Leggeremo la prossima ordinanza e compatibilmente con quelle che saranno le possibilità del trasporto pubblico locale noi siamo pronti a riavere qui in presenza nel nostro liceo tutti i ragazzi o quantomeno una parte di loro. Senta, in questo momento lo stato d'animo dei ragazzi, lo stato d'animo degli insegnanti e degli stessi dirigenti che devono destreggiarsi con i vari DPCM? Allora, per quanto riguarda ragazzi e famiglie non c'è un comportamento omogeneo, nel senso che c'è stato anche recentemente un sondaggio che hanno fatto i ragazzi del nostro istituto insieme ai ragazzi del Marinelli e del Malignani. Da questo sondaggio, a cui ha partecipato peraltro una piccola percentuale degli studenti, è emerso che comunque la maggioranza ritiene preferibile continuare a operare da casa con la didattica a distanza in attesa di un miglioramento dell'evoluzione della pandemia. E per quanto riguarda i docenti, anche loro, anche da parte loro, insomma, c'è molta cautela. Ovviamente tutti siamo consapevoli del fatto che la didattica in presenza è quella realmente efficace, però in attesa di vedere quello che è l'esito, insomma, di quello che sarà l'evoluzione della pandemia, la soluzione della didattica a distanza è una soluzione che comunque rimane efficace. E oggi comunque ho visto che c'è movimento molto relativo rispetto agli anni normali, però ci sono appunto insegnanti.
Sì, noi abbiamo dato la possibilità ai docenti di lavorare in presenza o anche di lavorare da casa, sempre che questi docenti abbiano, come dire, una connettività adeguata a casa e abbiano degli strumenti digitali idonei a garantire una didattica a distanza di qualità. Quindi diciamo il 50% dei nostri docenti preferisce lavorare qui in presenza e il 50% invece lavora da casa. Ovviamente quando ci sono classi che hanno al loro interno degli studenti che operano in presenza, tutti i docenti sono chiamati a lavorare in presenza. Ecco, abbiamo sentito gli stati d'animo di studenti, famiglie e docenti e lo stesso dirigente che si deve appunto destreggiare. Ma noi siamo al servizio della collettività, pertanto insomma, non possiamo permetterci il lusso di lamentarci. Certamente sarebbe preferibile operare avendo qualche certezza. Al momento l'unica cosa certa è che non ci sono certezze, permettetemi questo gioco di parole per dire che davvero si naviga a vista. Sarebbe auspicabile, compatibilmente insomma, con quella che è la situazione che stiamo vivendo, poter avere delle risposte anche dal decisore politico con un congruo anticipo per poter pianificare e organizzare il rientro in maniera davvero efficace ed efficiente. E andiamo adesso nel Friuli occidentale, dove la Polizia di Stato della Questura di Pordenone ha sgominato una centrale di spaccio, 10 kg di sostanze stupefacenti tra hashish e cocaina che sono stati sequestrati in manette a un cittadino marocchino. Sentiamo le parole del questore Marco Dorisio ai nostri microfoni. La Questura di Pordenone ha smantellato una vera organizzazione criminale, anzi una centrale dello spaccio in città che riforniva sicuramente buona parte della nostra regione e anche forse di più. Siamo in compagnia di Marco Dorisio, questore di Pordenone, insomma i dettagli li chiediamo a lei, un'operazione sicuramente fondamentale. Sì, l'operazione nasce proprio da quelli che sono i dispositivi di controllo e vigilanza sul territorio che vengono appunto predisposti anche con servizi straordinari e lo scorso fine settimana per l'appunto nel pomeriggio viene notata questa autovettura, una pattuglia della mobile procede al controllo, si trattava di una persona già residente in provincia gravata da precedenti di polizia in materia di stupefacenti, si decide di approfondire il controllo e nel cofano anteriore dell'auto erano occultati tra le parti meccaniche circa 5 kg suddivisi in panetti di hashish. A quel punto scatta la perquisizione domiciliare e a casa vengono trovati altri quantitativi di stupefacente, anche ovuli proprio di contenenti hashish, nonché cocaina, anche del materiale, un manganello telescopico, dei appunto spray al peperoncino, il tutto per un peso di 10 kg di hashish e un etto di cocaina che una volta immesse sul mercato avrebbero consentito lo spaccio al dettaglio di oltre 10.000 dosi di sostanza stupefacente, hashish e cocaina con un introito illegale intorno ai 200-250.000 euro. L'importanza della scoperta proprio in città di possiamo definirlo, viste le caratteristiche, una vera e propria centrale dello spaccio, quindi punto di arrivo di partite di stupefacente. Anche le modalità di confezionamento della parte della droga con gli ovuli stanno a testimoniare una modalità di trasporto attraverso i cosiddetti ingoiatori, cioè soggetti che ingoiano lo stupefacente, giunto a destinazione lo evacuano e quindi poi viene immesso sulla rete di distribuzione, a riprova appunto della centralità della scoperta di questo appartamento. A testimonianza altresì di quella che ormai è una costante attività sia in chiave di prevenzione che di contrasto, di repressione che viene svolta dalla Questura, dalle forze dell'ordine, dalla stessa prefettura, dal prefetto, da tutte le agenzie attrici, no, nel contrasto, nella lotta agli stupefacenti, quindi dalla scuola alla famiglia, i punti di incontro, i punti ricreativi, attività costante dove non si abbassa mai la guardia, soprattutto per tutelare, ripeto, dal punto di vista del danno fisico che fa l'assunzione di stupefacenti, soprattutto quelle fasce più vulnerabili, parliamo dei giovanissimi, dei ragazzini, dei minorenni, anche perché ormai i riscontri ci dicono che l'età media in cui un ragazzino appunto si avvicina e si approccia al mondo delle droghe si è attestata tra i 12 e i 13 anni.
Sorprende proprio la quantità di stupefacente che avete rinvenuto. È chiaro che adesso, da un punto di vista degli accertamenti, si cercherà di ricostruire quella che era la rete ulteriore di distribuzione a valle, quindi essendo questo una centrale ed un punto di stoccaggio, quindi un grossista, non parliamo di spaccio al minuto, quindi ricostruire la rete successiva a valle e anche a monte capire, vista anche le modalità di confezionamento, la provenienza di queste partite di stupefacente. E se c'erano anche dei complici, perché un'attività così importante forse non poteva essere gestita da una sola persona. È chiaro che questa è un'attività sviluppata di iniziativa, svoltasi nella cornice, appunto, di prevenzione, di controllo del territorio. Adesso c'è tutta la parte giudiziaria che ovviamente sarà approfondita. E un aggiornamento sulla crisi di governo, il Presidente del Consiglio Giuseppe Conte sta parlando ora alla Camera per l'ultimo appello ai responsabili o costruttori parlamentari al di fuori della maggioranza sui quali il governo possa contare per restare in piedi. Dopo l'uscita di scena di Italia Viva, domani sarà la volta del Senato, sono qui a cercare di spiegare una crisi di governo di cui confesso non ravviso alcun plausibile fenomeno, ha detto. Tra l'altro Conte, precisando di essere a disagio nel sapere di parlare a famiglie che stanno facendo i conti tutti legati con la pandemia in corso. All'inizio di questa esperienza di governo nel 2019, ha detto il Premier a Montecitorio, prefigurai un chiaro progetto politico per il Paese in questi mesi drammatici della pandemia da Covid. Questa maggioranza ha dimostrato grande responsabilità, raggiungendo convergenza di vedute, risolutezza di azione anche nei momenti più difficili. Affrontiamo una sfida di portata epocale, ha detto ancora Conte. Abbiamo operato sempre scelte migliori? Ciascuno esprimerà le proprie valutazioni. Per parte mia posso dire che il governo ha operato con massimo scrupolo, con attenzione, per i delicati bilanciamenti anche costituzionali. Se io oggi posso parlare a nome di tutto il governo a testa alta, non è per l'arroganza di chi ritiene di non aver commesso errori, ma è per la consapevolezza di chi ha operato con tutte le energie fisiche e psichiche per la comunità nazionale. Conte ha quindi illustrato alcuni dei risultati raggiunti dall'esecutivo in alcuni ambiti, in diversi ambiti. Poi è tornato sulla crisi di governo, che ha detto deve trovare in questa sede il proprio chiarimento. Le nostre energie dovrebbero essere concentrate sulla crisi del Paese, così agli occhi dei cittadini appaiono dissipate in contributi polemici spesso sterili, del tutto incomprensibili. C'è davvero bisogno di aprire una crisi politica in questa fase? No, ha detto Conte, questa crisi ha provocato profondo sgomento nel Paese, rischia di produrre danni notevoli non solo perché ha fatto salire lo spread, ma ancora più perché ha attirato l'attenzione dei media internazionali e delle cancellerie straniere. E diciamolo con franchezza, non si può cancellare quello che è accaduto. E caliamo insomma anche questa crisi di governo qui nel nostro Friuli Venezia Giulia. Il sindaco di Udine Pietro Fontanini infatti si dice preoccupato per questa situazione, per il fatto che il Friuli Venezia Giulia sia la regione maggiormente penalizzata, tra l'altro per i ritardi nella consegna dei vaccini. Se lui fosse ancora a Roma, dice, punterebbe su nuove elezioni. Lo ha raggiunto per noi Isabella Gregoratto. La crisi di governo preoccupa il Comune di Udine, in modo particolare il sindaco Fontanini punta il dito sul fatto dei vaccini. Sì, sono preoccupato perché questa notizia che in pratica la nostra regione avrà una decurtazione del quasi il 50% di vaccini e mi preoccupa moltissimo perché le persone che sono già vaccinate devono avere adesso un richiamo che deve essere fatto entro 15 giorni e poi ci sono tante persone che aspettano questo vaccino perché è fondamentale per sconfiggere il Covid, per tenere sotto controllo questa malattia terribile. E non si riesce a capire il commissario nominato dal governo che non è in grado di gestire una situazione che rischia di creare dei danni molto gravi sul territorio, in particolare nella nostra regione. Ecco, e un commento per quanto riguarda la crisi appunto la crisi di questo momento, che cosa succederà, che previsioni fa? Ma io penso che domani, martedì, al Senato troveranno una maggioranza e quindi si continuerà, non so se con lo stesso Presidente del Consiglio dei Ministri, senz'altro con la maggioranza che sorregge perché non vogliono andare a casa, non ci saranno elezioni anticipate. L'importante è che però si torni a governare, che si torni a prendere decisioni e soprattutto capire come verranno gestiti questi più di 200 miliardi
che sono una cosa importante, che purtroppo adesso abbiamo sentito quali sono gli investimenti, toccano pochissimo la nostra regione e in maniera molto scarsa proprio la città di Udine. Ecco, e proprio queste crisi che cosa comportano per le nostre comunità? Comportano un po' di disorientamento, comportano incertezza, comportano in un momento difficile come questo di non avere in pratica un interlocutore che ha in mano le decisioni fondamentali per gestire una situazione economica difficile e anche una situazione sanitaria altrettanto difficile. Ecco, lei ha avuto esperienza a livello nazionale. Che soluzione suggerirebbe se lei in questo momento si trovasse a Roma? Ma io direi che l'opinione pubblica e i cittadini, che sono i responsabili della politica di un paese, chiedono una nuova maggioranza, quindi si potrebbe andare alle elezioni. Sono andati negli Stati Uniti d'America a votare un nuovo presidente, andranno in Portogallo, andranno in Olanda, in Inghilterra hanno fatto elezioni a raffica. Non capisco perché l'Italia non possa tornare a chiedere ai cittadini un nuovo mandato elettorale, quindi con una nuova maggioranza per il governo. E adesso qualche istante di pubblicità e torniamo subito con voi. Rieccoci con l'appuntamento in diretta con A Voi la Linea. Andiamo a Campoformido, dove è stata rafforzata la squadra della polizia locale con l'assunzione di un nuovo agente, ma si punta anche sulla sicurezza con l'installazione di nuove telecamere. Sentiamo il sindaco. Campoformido punta sulla sicurezza. Sì, come avevamo già mantenuto in campagna elettorale, ci siamo ritrovati con una situazione di due soli agenti, e il 31 dicembre ha preso servizio il nuovo agente che abbiamo assunto. Usciremo di nuovo col bando di mobilità in maniera tale da poter ricoprire anche il quarto posto che avevamo messo nella delibera del fabbisogno già a marzo e che finora non siamo riusciti a ricoprire. Il nostro obiettivo sarebbe quello di tornare alla situazione pre-UTI, cioè 6 agenti di cui appunto anche un comandante e un ufficiale. Oltre a questo abbiamo potenziato anche la strumentazione della polizia locale, ovvero abbiamo acquistato un autoveicolo nuovo, un telelaser e un etilometro di ultima generazione per poter dare anche ai nostri agenti gli strumenti necessari a effettuare i controlli che sono assolutamente indispensabili in questo periodo. Mi preme ricordare anche un'altra cosa, sempre in merito alla sicurezza. Stiamo prevedendo 200.000 euro come primo lotto e 70.000 euro come secondo lotto per la posa della fibra che partirà da Campoformido e arriverà fino a Basaldella. Questa fibra è necessaria per l'implementazione delle videocamere di videosorveglianza per il comune di Campoformido, perché deve essere dedicata proprio a questo. Nel prossimo anno prevederemo anche la posa della fibra tra Campoformido e Bressa, perché anche in quella zona non è ancora stata posata e quindi anche lì abbiamo bisogno di questa infrastruttura per poter poi andare a posizionare le telecamere, nel primo caso nella frazione di Villa Primavera, che è assolutamente scoperta, nel secondo caso nella frazione di Bressa. Campoformido è attraversato dalla strada statale 13, sulla quale, diciamo, in periodi pre-Covid passavano 30.000 mezzi al giorno. Adesso ovviamente il numero è un po' calato, ma siamo sempre intorno ai 20.000. Se pensate che in giornate chiamiamole rosse o giornate festive, il traffico veicolare scende a 2.500-3.000 veicoli al giorno, potete immaginare la differenza di volume di traffico che c'è fra le giornate lavorative normali e le giornate, diciamo, un po' più tranquille. Oltre a questo, il nostro comune è attraversato da 5 strade che sono delle ex strade provinciali, che quindi portano un grande volume di traffico. Ecco, sulla base di queste considerazioni, per questo noi abbiamo l'interesse a potenziare l'ufficio di polizia locale,
che 15 anni fa era noto, non voglio esagerare, ma in tutto il nord-est, per la sua efficienza e per la sua modernità. Speriamo a fine mandato di poter dire di essere ritornati alla situazione di 15 anni fa. E al Teatrone di Udine sul lavoro solo per le programmazioni future. Rammarico del presidente della Fondazione Giovanni Nistri, la cultura passa in secondo piano nonostante il teatro sia un luogo sicuro. Causa Covid, dice, siamo costretti a cancellare appuntamenti che difficilmente potremo riproporre in futuro. Sentiamo. Preoccupazione a teatro, soprattutto per il fatto di dover rinunciare a spettacoli importanti in presenza. Ne parliamo con il presidente della Fondazione del Teatro Nuovo Giovanni da Udine, Giovanni Nistri. Quindi è un peccato, perché eravate riusciti ad organizzarvi in tutti i modi possibili per evitare i contagi, per far sentire gli spettatori in sicurezza. Ma sì, noi cercavamo di tamponare una situazione di emergenza che si è verificata nel 2020. Lo abbiamo fatto abbastanza bene, credo, con una stagione estiva all'aperto. Lo abbiamo fatto soprattutto organizzando una nuova stagione al chiuso, dentro il teatro, con tutte le norme di sicurezza rispettate al millimetro, quindi niente assembramenti, niente incroci di pubblico che entra o esce, percorsi dedicati, niente bar aperto dove si creano gli assembramenti, il guardaroba chiuso appunto per evitare assembramenti, non si utilizza il foyer ma si va direttamente al proprio posto dove ci si siede e si resta seduti per tutto lo spettacolo senza muoversi. Credo che questo sia il massimo della sicurezza che si possa garantire oggi. E a questo punto come vi organizzate? Perché già un calendario preparato, predisposto, dovevano arrivare personaggi di richiamo. Certo, spettacoli di livello, concerti molto importanti, avevamo già per alcuni spettacoli che dovevamo recuperare già dalla stagione scorsa, avevamo il tutto esaurito e che si ripeteva, e ovviamente ci affidiamo al buon senso, non so se è ancora il caso di usare questa espressione, però di chi deve prendere le decisioni. All'interno del teatro, anche se qui si vede una sala, un impianto vuoto che fa un po' malinconia, però attenzione, perché il teatro anche così vuoto ha una sua vita, perché di là di queste mura c'è tutto un fervore di attività, di programmazione che purtroppo viene fatta solo sulla carta perché non abbiamo certezze. Quindi viene aggiornata di continuo perché anche le compagnie e le orchestre non hanno punti di riferimento. Ecco, noi pensiamo comunque di ripartire affidandoci, dicevo, al buon senso di qualcuno che deve anche pensare che una volta che si deciderà di far riaprire l'attività dei teatri, servono diverse settimane di preparazione prima di poter in concreto riaprire il sipario. Evidentemente, quindi se oggi abbiamo un decreto ministeriale che ci dice che fino al 5 di marzo non si può fare niente, non ce lo possono dire il 5 di marzo che si può ricominciare, perché questo per noi vorrebbe dire andare almeno a maggio. È una valutazione che va fatta proprio sull'opinione che c'è ancora, secondo me, sulla cultura in genere, sullo spettacolo in particolare. Sembra quasi che per non sbagliarsi si sia voluto chiudere qualcosa che tutto sommato si ritiene superfluo. Cioè sì, d'accordo, sono cose importanti nella vita, però non prendiamoci responsabilità. Se chiudiamo, nessuno ci può dire niente. E non si rendono conto, secondo me, dei danni enormi che stanno facendo e che non so quanto saranno rimediabili. Ecco, qualcuno magari nel suo piccolo è riuscito ad organizzarsi con spettacoli in streaming. Ecco, che difficoltà ci sono per una struttura come questa a organizzarsi in questo senso? Ma non è teatro, evidentemente. Noi siamo un teatro prevalente. È diverso, il teatro lo devi vivere. Certo. Attenzione, lo streaming va bene perché si presentano altre cose, si tiene viva una fiammella, un interesse che può preludere poi a una ripresa alla grande. Ma lo spettacolo dal vivo è unico.
una rappresentazione teatrale, anche se viene fatta per 50 sere in un anno, ogni sera è un unicum, perché non sarà mai uguale a quella della sera dopo, delle sere successive, anche perché lo spettacolo si compone con una partecipazione, non solo con una presenza, con una partecipazione di pubblico, che fa insieme agli attori lo spettacolo, perché c'è uno scambio di sentimenti, di interpretazioni, una riflessione che il pubblico fa, ciascuno del pubblico fa su di sé, pensa a se stesso. Poi quello che è grave secondo me, ad esempio, che ci hanno tolto con questo blocco il diritto di ridere. Ridere non vuol dire solo comicità scardinata, vuol dire riflettere, vuol dire usare l'intelletto. La risata è contagiosa, è più difficile ridere da soli che piangere da soli. E grazie a Isabella Gregorato per questi collegamenti e contributi da Udine, ed era l'ultimo servizio. Vi saluto e vi do appuntamento con l'informazione sempre in diretta con Telefriuli con il TG delle 16:30.